Dopo il temporale, che tu guarda la montagna, i suoi boschi, i pra, i parchi si api e sbassà. A cima dei bui, con le soiare, andò che andrì al me porta, quando era cio e come nono si andò sui in cima perciò su una stella alpina. Ma con l'occhio a sbassà un po' pindò, un gruppo del colmo arriva. Come pensi quanti anni l'ho passato, là a Cirocol, che entro di me all'erestà, che mangiare le patate e sal, guardati non si stia mai male. Non so se sia perché si mangiare anche la scorza, e ne diceva che era quella che fea forza. Non so se l'era l'acqua della posa, che se la doperè a lavarse, far da mangiare, bevere insieme delle vacche. Mi n'è in mente, al mes di agosto, che tanti veniva su a scegliere le prese, e da noi, del finì, veniva a dormire la sera, e senta di te la mandra i contei a storie della guerra, del mazzarol. Chi lo ve incontrà, ma forse l'era chi ve a pochi in te la panza. Eppure guardate, per me, gli stati anni bei, semplici, ma pieni di umanità.